In occasione delle celebrazioni per il 69° anniversario dell'autonomia, il 67° anniversario dello Statuto e per la festa della Valle d'Aosta sono state consegnate domenica 22 febbraio 2015 le onorificenze di Ami de la Vallée d'Aoste e di Chevalier de l'Autonomie. Il presidente del Consiglio regionale Marco Vieren ha consegnato l'onorificenza di Chevalier de l'Autonomie a Rita Decime. D'abord institutrice, ensuite directrice didactique et enfin surintendante des écoles, elle a vu dans le plurilinguisme valdotin une source d'enrichissement pour la Vallée d'Aoste. Elle a profondément renouvelé le système scolaire régional en introduisant l'apprentissage précoce des langues dès la maternelle. L'autonomie pour moi, c'est avoir collaboré à créer une physionomie particulière de l'école valdotaine. Une physionomie d'une école tout à fait particulière parce que dès le début, elle a affronté des défis importants comme celui d'une éducation bilingue. Moi, j'ai toujours eu affaire avec des enfants très petits, donc on ne peut pas leur demander d'avoir déjà conceptualisé des idées comme l'autonomie. Mais ils constituent un terrain fertile pour faire passer certaines idées et pour les faire grandir avec ces idéaux. Il presidente della regione, Augusto Rolandin, ha insignito della decorazione di Chevalier de l'Autonomie la guida alpina Hervé Barmas. Sa soif d'aventure et son habileté d'escaladeur l'ont amené à s'éloigner de son village natal, Valtournanche, pour conquérir les sommets du monde entier à la recherche incessante de nouvelles voies d'alpinisme. Avec Hervé, c'est l'écho de la tradition montagnarde valdotaine qui résonne du haut des cimes, du nord au sud de la planète. Ma in tutti questi viaggi, la montagna du cœur? Rimane il Cervino. Può essere anche scontato, ma in realtà il Cervino fa parte della mia famiglia da 4 generazioni di guide alpine. Il premio non penso venga dato a Hervé Barmas, ma venga dato a quell'idea che Hervé Barmas ha del proprio territorio e delle proprie montagne, che secondo me rappresentano l'emblema della Valle d'Aosta. Siamo valdostani e siamo appartenenti alla nostra patria, al nostro popolo valdostano, proprio perché abbiamo un'unicità di territorio, un paesaggio fantastico e delle montagne uniche in tutto il mondo. 2 i riconoscimenti a Ami de la Vallée d'Aoste. Il primo al giornalista Aldo Cazzullo. I suoi reportage sono affreschi che descrivono fatti ed episodi, disegnando il contesto della società in cui si sviluppano. I suoi editoriali affrontano in modo lucido e sempre attento i temi principali della politica italiana e internazionale. Aldo Cazzullo non concede mai nulla alla retorica e non risulta mai banale. Estimatore della montagna, frequenta con assiduità Courmayeur, che lo accoglie ormai come suo illustre concittadino. Il secondo a Riccardo Garosci, imprenditore e economista, già europarlamentare e ora consigliere del Ministero dell'Istruzione con delega all'educazione alimentare e all'Expo 2015. Aiuterà a portare alla grande esposizione universale le eccellenze alimentari regionali che da sempre rappresentano il miglior biglietto da visita delle bellezze storiche, culturali e turistiche dei nostri territori. Profondamente affezionato alla Valle d'Aosta, ritorna e soggiorna sovente tra le montagne valdostane, dove ritrova amicizie di vecchia data. Aldo Cazzullo, che non ha potuto presenziare alla cerimonia, ha però dedicato alla comunità valdostana un messaggio che si conclude con queste parole. Terra di solidi principi morali e di antiche tradizioni, la Valle d'Aosta è anche uno dei posti più belli d'Italia, quindi del mondo. Per questo e per l'umanità della vostra gente sono fiero e felice di essere vostro amico, anzi, ami.